Cami-li-can-ca-li-li, stasca-li-cio al meglio è felice e più fa non ho Ratagli-li-can-ca-li, stasca-li-can-ca-li, stasca-li-ci La-la-la-la-la-la-la-la-la-la-quo La-la-la-la-la-la- Dobbimi Benisa non ce la fa, più fa! Oh, filmapia quando sei andato a Rosario. Allora, adesso... Oh, entro da Rosario così, entro da Rosario così. Questa è Kaiserdam, scratte. Oh, entro da Rosario così. Adesso andiamo a trovare... Qua. Kaiserdjuka. L'apoteca. L'apoteca che non ha gli assorbenti lavabili. ROOP! Sono solo le otto e mezzo e non abbiamo neanche bevuto una goccia di acolo. A stoccar da quest'ora non abbiamo gli assorbenti lavabili. Con gli emo. Andiamo a andare a rosserar... Andiamo a vedere se ci sono gli assorbenti. No, voglio anche un po' la escopa. No, da Rosario la lascio a me. A noi piace la scopa. A noi piace scopare. Leccate c'è la berlinesi. Ho preso i 5 gli occhi italiani. La levo siciluna Meno, Ciao molte Io devo spupassare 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 Non a me fai pulire la si sta Ma io hai uno special guest in bici E lì, no, io voglio andare a tagliare il tuo sorbente, dammelo. No, entra in rosario, struzziamo. No, dai. No, E lì, cazzo. E lì, cazzo. Basta, no. Cocktail, Isa, prima cocktail. Cocktail. Eccolo! Eccolo lì, amico, no. Eee, devo mandarti un nome. No, non lo so. Eccolo lì, com'è lo chiamiamo? Varda marco. Le menstruation. E' la carapina, ragazzi. Dore. Nessun passi. Passi. Allora, zampan de la patroi, il giorno d'arrete a dire. Scusate, un nonno. Cazzo. E' un nonno, eh, buồ. Quali veniamo picchiate? Stiamo pronti a fermarmi Mi sa che così ti picchiassi in serie Come Righi Come We Righi Quello nonno punk ci ha fatto l'occhiolina We Righi E ti fa nonno punk E ti fa Robin Hood Robin Hood Robin Hood Gobbin Hood Gobbin Hood Tu fai sempre breccia Se da una gobba scocchi una freccia Robin Hood Robin Hood Andiamo in malbarata insieme a te E tu fa E taglia il legno Suona anche un po' il basso E il suo nome è Gobbin Hood Pesca con Matteo In malbarata E se non c'è acqua Il suo nome è Gobbin Hood Gobbin Hood Un gobbo come te Non si vede in tutto il mondo Gobbin Hood Ora risco il 3 perché sembra un 9 Adesso direi che è giunta l'ora di chiudere questo benissimo Sì